Benvenuti in questa guida tecnica sul Torre Dell. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi parliamo di un problema comune che molti utenti riscontrano, il rumore strano proveniente dalla propria torre. Questo può essere causato da diversi fattori, come un ventilatore difettoso, un disco rigido in difficoltà o semplicemente polvere accumulata. Se non affronti il problema, potresti incorrere in malfunzionamenti più gravi che potrebbero compromettere le prestazioni del tuo dispositivo. Per questa riparazione avremo bisogno di alcune attrezzature, un cacciavite a stella, una pinza, un aspirapolvere, un panno antistatico e, naturalmente, un sostituto per il componente difettoso se necessario. Iniziamo ora con la riparazione passo dopo passo. Prima di tutto, spegni il computer e scollegalo dalla corrente. Poi, utilizza il cacciavite a stella per rimuovere le viti sul pannello laterale della torre. Fai attenzione a non forzare le viti, perché potresti danneggiarle. Una volta rimosso il pannello, osserva l'interno della torre per identificare il componente che potrebbe causare il rumore. Solitamente, il rumore proviene dal ventilatore o dal disco rigido. Se il ventilatore è sporco, puoi pulirlo con l'aspirapolvere, ma se è rotto, dovrai sostituirlo. Per rimuovere il ventilatore, scollega i cavi e svita le viti che lo fissano. Ricorda di annotare la posizione dei cavi per una facile riconnessione. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Se invece stai sostituendo il disco rigido, procedi a svitare le viti e a scollegare i cavi. Una volta rimosso il componente difettoso, prendi il nuovo e installalo seguendo i passaggi inversi. Assicurati che tutti i cavi siano ben collegati e che le viti siano serrate correttamente. Prima di chiudere il pannello, accendi il computer per verificare se il rumore è scomparso. Se tutto funziona correttamente, chiudi il pannello e avvita le viti. Infine, ricordati di mantenere la tua torre pulita e ventilata, evitando l'accumulo di polvere che può causare problemi simili in futuro. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.